Io sono Raimondo Catania e in questo video vorrei comunicare a tutte le persone che hanno un friscaletto o che ne hanno comprato qualcuno da me il modo come pulirlo qualora si dovesse otturare. È capitato che qualcuno magari mi ha contattato e vorrei fare una spiegazione, diciamo, generale. E questo è lo strumento. Quindi quando vi capita che man mano che suonate si ottura e non riuscite più a farlo suonare perché sentite il suono così, quindi che non si emette suono perché sicuramente c'è andata della saliva nella canaletta e non si riesce, diciamo, a farlo suonare. Allora prendete un pezzettino di carta vetrata, questa, e tagliate un piccolo lembo così, la piegate in due parti, così, questa è la parte di dietro, la piegate in due, deve essere una carta vetrata molto leggera, diciamo tecnicamente parlando un 400, e vedete, inserite questo pezzettino di carta vetrata nella canaletta dove di solito si soffia per farlo suonare, lo spingete, vedete, fino a farlo entrare e poi lo tirate un po' fuori e lo spingete piano piano, leggermente, solo per togliere, diciamo, la saliva che si è formata internamente. Non lo fate per molto, date un paio di movimenti così, poi la uscite e vedrete che il vostro strumento ritornerà a suonare. È diventato chiaro come prima. Grazie, questo era, diciamo, quello che volevo comunicare a tutti coloro che hanno comprato un friscaletto o hanno a casa un friscaletto che hanno comprato magari come souvenir. Attenzione naturalmente a quando comprate un friscaletto, perché se volete uno strumento musicale non dovete comprare un souvenir che troverete magari a 5 euro, a 10 euro, ma essendo uno strumento che deve essere accordato, sicuramente il prezzo non sarà quello. Grazie e buon lavoro.